Vai, vai, vai! Non posso saltare più a livello! Non posso saltare più a livello! Ecco l'occhio! Oh! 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 Vai! Adesso mi sento un altro! Locascio, fa schifo pure a te l'uccello tuo, eh! Pensa a quella poveraccia che lo deve prendere in mano! Beh... Humor inglese, eh! L'altro giù! Oh, elevato! Buon amo! Caro Locascio, finalmente nel suo ambiente! No, queste son dieci vuote! Noi ce ne andiamo perché qui c'è troppa puzza di merda! E allora portatevi via il maiale! Queste sono sei! Sono dieci, testa! Ma sono sei! Ah, ma loro non ci siamo capiti! Fa che siano dieci! Chiaro? Eh, Coin, sei proprio un ebreo avaraccio! Venderti sei vuote per dieci! Ebreo a me! E' vero Coin, tu effettivamente sei ebreo! E tu sei un figlio di puttana! Figlio di puttana! Hai sentito che t'ha detto? No, che ha detto? Non l'ho sentito! T'ha detto figlio di puttana! Ma no, non ha detto figlio di puttana! Coenne che gli hai detto? Figlio di puttana! Lo vedi? Adesso ha detto figlio di puttana! Ma pure prima! Mena lo cascio! Mena lo cascio! Mena gli do un figlio di puttana! Facci vedere il sangue! Che cazzo lo faccia! Io non vedo l'ora che cominci una ragazza che mitava benissimo Doris Dei! E Marina, e tu cosa farai? Non lo so, lo devo chiedere allo cascio! Ma che succede? Oddio, tutto il sangue! Sarà la primavera! Ma che primavera! Guarda! La prossima volta! Gli spacco la faccia! Ci vedremo lo spettacolo! Pirla! Pirla! Dilettanti! Chi sei? Bravo cascio! Bravo! Bravo! La mamma non si tocca! Non si tocca! Gli hai dato una lezione indimenticabile! Adesso! Andalù! Portatelo io! Ma ti sembra umorismo questo? No no, figurati, mi dispiace! Non se ne fa niente!